Benvenuti, oggi è venerdì 14 febbraio 2025. Il sole sorge alle 6:52 e tramonta alle 17:37. La luna si leva alle 19:37 e cala alle 7:50. Oggi è il giorno di San Valentino, patrono degli innamorati. Il nome Valentino, diminutivo di valente, viene dal latino e significa forte, valoroso. Il 14 febbraio è una data significativa che va oltre la celebrazione del giorno di San Valentino. È la giornata mondiale contro le cardiopatie congenite. Le cardiopatie congenite rappresentano il 40% di tutte le malformazioni e circa un neonato ogni 100 nati vivi in Italia è affetto da una cardiopatia congenita, definita come una anomalia del cuore e o dei grandi vasi ed è presente già durante la vita fetale. Si tratta di un'importante occasione per sensibilizzare l'opinione pubblica sull'importanza della prevenzione, della diagnosi precoce e del trattamento di queste patologie. Tra le misure preventive possibili idonee a ridurre il rischio di insorgenza di malformazioni congenite troviamo la dieta ricca di acido folico, l'adozione di stili di vita appropriati durante l'intera gravidanza e la vaccinazione contro le principali malattie infettive a rischio teratogeno. Se l'ecografia prenatale pone il sospetto di cardiopatie congenite critiche, il parto dovrebbe avvenire in contesti ospedalieri in cui è possibile l'intervento multidisciplinare, trasferendo la donna gravida in centri di secondo livello dotati di cardiologia pediatrica, interventistica e cardiochirurgia. Il primo dei Valentini nati oggi è David Parenzo, che festeggia i suoi 49 anni. Giornalista, conduttore dell'Aria che tira e co-conduttore del celebre programma La Zanzara con Giuseppe Cruciani. Parenzo è una star dei social ed è affettuosamente soprannominato il Tigre dai suoi fan. È di discendenza ebraica e, per svelarvi una piccola curiosità, ha ottenuto la patente solo a 39 anni. Soffia su 38 candeline il matador Edison Cavani. Ha iniziato la sua carriera calcistica al Palermo, diventando uno dei più grandi attaccanti al mondo nel Napoli di De Laurentiis. Dopo 3 anni ha lanciato i partenopei per giocare al Paris Saint-Germain. Poi l'uruguaiano ha girato l'Europa. Ora gioca in Argentina, nel Boca Juniors. Nel maggio dello scorso anno ha lasciato la maglia della nazionale uruguaiana. Un altro augurio va a una sportiva che oggi compie 51 anni. Parliamo di Valentina Vezzali, considerata una delle migliori schermitrici di sempre. Ha vinto ai Giochi Olimpici 9 medaglie. Questo risultato la colloca tra gli sportivi con il maggior numero di medaglie d'oro olimpiche. Oltre allo sport ha anche intrapreso la carriera politica nel governo Draghi. È stata sottosegretaria di Stato alla presidenza del Consiglio dei Ministri con delega allo sport. È il 14 febbraio dell'anno 496, quando Papa Gelasio istituisce la festività di San Valentino per gli innamorati. Valentino aveva unito in matrimonio una giovane cristiana e un legionario, contravvenendo alle leggi dell'impero romano. Per questo fu condannato alla flagellazione e decapitato. Come abbiamo evidenziato più volte, all'interno del nostro corpo viaggiano dei segnali elettrici per permettere la comunicazione tra l'ambiente circostante ed il nostro cervello, attraverso i nostri sensi ed a velocità elevatissime. In particolare nel nostro orecchio, nella zona della coclea, avviene la trasformazione delle informazioni sensoriali da onde sonore a impulsi nervosi che attraverso il nervo acustico arrivano al cervello. Se la struttura dell'orecchio interno non funziona bene, è possibile applicare un impianto cocleare che invierà segnali direttamente al nervo acustico, permettendo la percezione di suoni. Buon San Valentino ai 12. Cosa riserva oggi la bella Venere e le dolcezze della Luna? Qual è l'assetto dei pianeti nel giorno più romantico dell'anno? Scopriamolo insieme. Ariete.
E beh, decisamente per voi ottimo, proprio perché Venere ruota nel vostro cielo. Venere in Ariete è assolutamente passionale ed intensa, via ad un bellissimo San Valentino in cui finalmente vi sentite più appagati e compresi in una storia. Toro, e beh, oggi Mercurio scivola in Pesci e sicuramente le idee tornano decisamente a posto. Si parla un po' più di dolcezza, con una Venere che vorrebbe di più e con una Luna che però vi spiega come fare a ottenerlo. Gemelli, la giornata di oggi presenta la Luna in quadratura, ma nulla che possa turbare le motivazioni di Venere nei confronti del vostro segno zodiacale. Venere è amica e per quanto il vostro pianeta scivoli in Pesci e si renda un po' criptico, oggi non ci sarà bisogno di usare le parole. Cancro, la buona notizia è che seppure Venere è distonica, Mercurio entra in Pesci. Oggi le parole servono meno, ma sicuramente voi guadagnerete tutta l'empatia di un Mercurio in uno stupendo trigono in Pesci. Per quello che riguarda la passione, beh, c'è Marte con voi, quella non mancherà di sicuro. Leone, la giornata di oggi prevede un San Valentino con una stupenda Venere di trigono. Era proprio il San Valentino che aspettavate per recuperare un po' di terreno in amore, visto che avete sentito un po' trascurata questa dimensione proprio da tutta una serie di eventi che vi hanno portato un po' distanti dall'amore. Oggi potrete recuperare. Vergine, la giornata di oggi prevede la Luna nei vostri gradi, una certa dolcezza ma anche una certa ambizione data la sua quadratura con Giove. Magari non sarà il San Valentino perfetto che vi aspettavate, ma sicuramente avete deciso di percorrere una strada che vi porterà a realizzarlo. Bilancia, giornata oggi con Venere in opposizione, una Venere provocatoria che proprio in questo San Valentino vi vuole dire cosa aspettate a lanciarvi di più in amore, a prendere delle decisioni più forti, più integre, più coinvolgenti e anche più compromettenti. Questo San Valentino vuole farvi riflettere su questo. Scorpione, la giornata di oggi prevede la buona notizia che Mercurio torna amico. Finalmente potrete parlare, comunicare e magari, perché no, ricevere quella telefonata romantica che tanto aspettavate per scaldarvi un po' il cuore. Sagittario, giornata oggi che prevede una Venere di trigono, passerete un ottimo San Valentino, scherzoso e soprattutto passionale, è in aria di quinta casa ideale, per cui tutto quello che è la felicità, gli hobby, le estensioni dell'io e fare cose che vi piace fare con il partner che oggi vi renderanno felici. Capricorno, una giornata oggi che di romantico, ha ben poco, con una Venere un po' in quadratura, Mercurio scivola in Pesci, per cui forse oggi potrete chiarire qualcosa di importante, in serata la dolcezza della Luna vi porterà comunque ad una cena molto romantica ed intima. Acquario, non siete proprio il segno più portato per le smancerie affettive, anche se San Valentino cade proprio nei vostri gradi, quasi come fosse una beffa. Eppure Venere è amica e Venere vi ha fatto iniziare dei nuovi amori passionali, coinvolgimenti e attrazioni a cui nessuno resiste. Siete tra i più desiderati dello zodiaco, ora sarebbe il caso che sceglieste un po' voi. Pesci, la giornata di oggi prevede l'ingresso di Mercurio nei vostri gradi, un Mercurio che non avrà voglia di parlare o di esprimersi canonicamente nei vostri gradi, ma di utilizzare il linguaggio a voi più congeniale, quello dell'empatia, quello del coinvolgimento, quello di uno sguardo intenso, che vi dà un San Valentino assolutamente romantico, empatico e d'atmosfera. Furono almeno 50 i colpi di mitragliatore sparati per ognuno dei 7 uomini del gangster irlandese Bugsy Moran. A ucciderli in un garage di Chicago il 14 febbraio del 1929 furono gli uomini di Al Capone, travestiti da poliziotti. Tutto per il controllo del mercato dell'alcol, un episodio passato alla storia come strage di San Valentino.
In occasione di San Valentino oggi vi parlo di un modo di dire che riguarda il matrimonio. In inglese, per dire che due persone si sposano, si usa l'espressione tie the knot, che tradotta letteralmente significa legare il nodo. Ci sono due possibili origini. La prima è che un tempo, per unire due letti singoli e farne uno matrimoniale, bisognava legare insieme le reti con un nodo. La seconda è che in alcune culture, durante il rito nuziale, i polsi degli sposi venivano legati con una corda o un nastro per simboleggiare il loro vincolo. Da un lato il tratto lucido, preciso, lineare, dall'altro la follia. Così molti sintetizzano l'arte e la pittura del nostro matto di oggi, Gino Sandri, un talento precocissimo, la cui carriera artistica fu interrotta e segnata dai numerosi ricoveri in ospedale psichiatrico. Non smise mai di disegnare e di dipingere, ma venne dimenticato dal mondo dell'arte. I suoi ritratti di pazienti, medici, infermieri, oltre la bellezza pittorica, raccontano di una personalità che sapeva guardare dentro. Ci salutiamo con la frase del giorno. Tutto si riduce all'ultima persona a cui pensi la notte, è lì che si trova il cuore. E nel totale romanticismo iniziamo questo nuovo giorno all'insegna dell'amore, prima di tutto quello per noi stessi. Vi aspetto come sempre domani per una nuova puntata dell'Almanacco. Buon San Valentino e buona giornata dalla vostra Martina.